Rampo, sei finito? Io sto bene, lei ci ha insegnato a migliorare il problema. Colombello, come ai venti tempi. Rampo, la nostra missione è compita. Podosky non rappresenta più una minaccia. E sta a giusto il suo. Avericani, avrete sottomaggurato l'esercito sovietico. Rampo, tu e me? Per me tu esiste? Non mi ha detto mai. Prostando. Rampo. E giuntala di nuovo. La morte del Rampo. Sono io che tengo a playa Oh, no, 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 no Oh, no, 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 no